Il grande adesivo sul videogioco del bar dice "Io non mi gioco il futuro" e propone il telefono del servizio dipendenze della ULSS 8. Andrebbe aggiunto anche lo slogan "Io non mi gioco la pensione", vista la realtà della ludopatia che colpisce il 2% della popolazione a Vicenza come nel Veneto. Quindi migliaia di persone, giovanissimi, giovani adulti e anziani. Nel nostro SERD nel 2018 abbiamo visto circa 500 alcolisti, 2000 tossicodipendenti, un centinaio di giocatori. Quindi ancora non c'è né la percezione della malattia né la consapevolezza di chiedere un aiuto. Solo il 10% di chi è implicato nel gioco chiede un aiuto medico. A Vicenza, dove un quinto dei bar, frequentati anche da minorenni, ospitano slot, c'è un nuovo regolamento comunale. Oltre al rispetto della distanza di 500 metri dai luoghi sensibili, introduce il rispetto dei 100 metri da sportelli, bancomat e postali e da agenzie di compro oro. E un'altra novità. Abbiamo previsto anche un incentivo alla disinstallazione di queste macchinette dei bar, quindi quei bar che decideranno di toglierle dai propri locali avranno da noi il prateatico gratuito per un anno. Sono 370.000 gli euro di finanziamento pubblico per il progetto della ULSS 8 che tenta di salvare dalle macchinette i giocatori, come detto soprattutto giovani adulti e anziani. Ma per i giovanissimi che navigano in internet, soprattutto il gioco online, perché quello è veramente difficilmente controllabile.